per l'angoscia degli uomini ti chiediamo la pace per i bambini che dormono nelle loro culle ti chiediamo la pace per i vecchi che vogliono morire nelle loro case ti chiediamo la pace madre di derelitti nemica dei cuori di pietra stella che risplendi nelle notti dell'assurdo ti chiediamo la pace così gertrude fondenforte grazie grazie grazie